E a un certo punto abbiamo sentito proprio un boato e solamente tutta la polvere, tutta di cemento. Come una bomba in casa, nel muro si apre una voragine, pietre e detriti franano nel salotto di casa, una nuvola di polvere invade la stanza. A causare un simile disastro lo schianto di quest'auto, proveniente da Cison di Valmarino lungo via San Giacomo, letteralmente piombata sul muro perimetrale dell'abitazione. Sono le ore 22, in casa c'è la famiglia De Osti, papà Roberto, mamma Eleonora e il piccolo Nicolò di appena 14 mesi. Tutti e tre sono lì sul divano, nel mezzo di una tranquilla serata in famiglia, bersagli inconsapevoli del proiettile impazzito che sta per colpirli. Solo una manciata di minuti evita il peggio. Sulla zona dove la macchina ha battuto 2 o 3 minuti prima c'era mio figlio che giocava, insomma. Io pensavo che poteva esserci mio figlio sotto le pietre del muro e quindi in questo momento mi tremano ancora le gambe perché abbiamo preso tanta paura. A bordo della Volkswagen Polo due giovani di 19 e 22 anni, freschi di patente. Solo l'intervento dei vigili del fuoco, chiamati dagli stessi occupanti della casa, ha consentito di estrarli dall'auto ridotta ad un groviglio di lamiere, trasportati all'ospedale di Conegliano con ferite e fratture, ma non in pericolo di vita. Per fortuna i due ragazzi erano stati vivi, sembrerebbe che non si siano fatti neanche così tanto male, spero per loro, sicuramente spero che pensino veramente a quello che hanno fatto, perché potevano rovinare una famiglia e potevano rovinare la loro vita. Insomma. L'entità dello squarcio e lo spessore del muro, ampio e massiccio come quelli delle case di fine Ottocento, la dice lunga sulla velocità del mezzo al momento dell'impatto. Qui purtroppo su questa strada tante volte abbiamo visto incidenti, in passato qualche morto ci è scappato, per fare una cosa del genere bisogna correre molto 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 forte, insomma. Non ci sono scuse, insomma. Non ci sono scuse, solo il monito riflettere sulle conseguenze dell'alta velocità, in attesa anche degli accertamenti volti a stabilire se il giovane alla guida fosse sotto l'effetto di alcol o droga. Di certo, dopo la paura, questo padre di famiglia può tirare un sospiro di sollievo. Io sono contento che nessuno è morto e tutto finisce con un buco sul muro di 3 metri abbondanti, però siamo qua tutti quanti a raccontarla, insomma.